prima perturbazione d'autunno. Dalle 20 di questa sera del centro del Levante scatta l'allerta arancione sino alle 15 di domani, possibili piogge diffuse. 18 mini alloggi per anziani in difficoltà nel Tigullio, le ha messe a disposizione la Fondazione Luigi e Giuseppe Marini di Lavagna. Questa mattina l'inaugurazione. L'importanza dei luoghi di culto nel dialogo cristiano-islamico, su questo spunto si è concentrata la riflessione ieri sera a Rapallo. La Costituzione italiana garantisce questa libertà altrove negata. La Cassa del Martirio di Santa Caterina, custodita nella chiesa di San Pietro in Vincoli a Sestri Levante, in trasferta a Genova, sarà ospitata nella mostra monografica dedicata alle opere del Maragliano. L'annuale cena al buio è stata ospitata a Chiavari. L'iniziativa organizzata dall'Unione Cieche e dal club Andrea Paroni ha l'obiettivo di condividere una difficoltà per capire i bisogni. Buongiorno a tutti, ben arrivati al TG13. Anche quest'oggi l'apertura dedicata al maltempo che sta lambendo la nostra regione. Già dalle 6 di questa mattina è scattato su tutta la nostra regione l'allerta di colore giallo e pochi minuti fa la Protezione Civile della Regione Liguria ha diramato un nuovo stato di allerta che questa volta è arancione per le zone B, E e C, ovvero quella del centro Levante e dell'entroterra. Il provvedimento di allerta arancione è in vigore dalle 20 di questa sera e sino alle 15 di domani, poi proseguirà con l'allerta di colore giallo. È iniziata quindi questa fase di maltempo sulla Liguria già dalla nottata, si sono registrate abbondanti piogge senza fortunatamente particolari disagi. Per la giornata di domani sono previste precipitazioni diffuse persistenti anche di forte intensità in temporanea parziale attenuazione nelle ore centrali della domenica. Su tutto questo ci aggiornerà a breve il portavoce dell'ARPAL della Regione Liguria. Questa mattina attorno alle 12 era previsto il punto sulla situazione meteo per quanto riguarda la nostra regione proprio nella sede della Protezione Civile. Intanto ricordiamo che proprio a causa del maltempo alcuni degli eventi in calendario per oggi e domani sono stati rimandati o annullati. La castagnata del gruppo Pino Solari Omid Deruinà in piazza Lupinara Chiavari è stata spostata a sabato 3 novembre, rinviata a data da destinarsi la castagnata organizzata Levi dall'associazione SP32 al concerto Voci d'Alpe alla chiesa di San Rufino. Per quanto riguarda gli appuntamenti in calendario per domenica, la manifestazione della transumanza Santo Stefano d'Avete è stata spostata domenica 11 novembre, l'Agri Castagnata ai giardini pubblici di Piani a Carasco rinviata al 4 novembre, rinviata a data da destinarsi la castagnata organizzata dall'Anfas di Villa Gimelli a Rapallo. Torneremo ad occuparci del maltempo nel corso del nostro telegiornale. Ora parliamo dell'inaugurazione di 18 mini alloggi che saranno messi a disposizione di anziani in difficoltà. Sono stati inaugurati questa mattina in via Franzoni a Lavagna. A ristrutturarli e sistemarli la Fondazione Marini, nata nel 2010 per volontà di Luigi Marini, oggi 99enne e presente al taglio del nastro. Io sono nato povero e voglio aiutare i poveri. Fatto questo proprio per questo motivo. Grandissimo! Avere quasi 99 anni e spendersi ancora per aiutare gli altri. In tanti questa mattina a Lavagna hanno voluto dire di persona il loro grazie a Luigi Marini. Dentista ormai in pensione e appassionato cacciatore, nel 2010 ha deciso di dare vita ad una fondazione a cui ha dato il suo nome e quello del fratello Giuseppe, adesso scomparso, e dopo un importante lavoro di restauro ha messo a disposizione del territorio un intero palazzo composto da 18 appartamenti che saranno riservati agli anziani bisognosi di Lavagna e non solo. Le persone anziane dovremo fare una graduatoria, loro dovranno fare delle domande e ci sarà sia le loro condizioni personali e condizioni sociali, se hanno sfratti o altro, e poi chiaramente il reddito, chiederemo a tutti l'ISEE. I lavori di ristrutturazione durati alcuni anni hanno visto una spesa di oltre 1 milione di euro. Gli alloggi sono a misura di anziano, dotati di tutti i comfort e saranno affittati a canone decisamente agevolato. Sono alloggi di dimensione tra i 38 e i 40 metri che sono composti da una camera, una sala, la cucina e i servizi igienici.
sono con tutte le, diciamo, le attenzioni per il risparmio energetico e c'è l'ascensore, quindi diciamo, sono dotati tutti i servizi per accogliere molto bene le persone anziane, in quanto saranno destinate a persone anziane disagiate in condizioni disagiate del territorio. Dopo il taglio del nastro c'è stata la benedizione del parroco di Santo Stefano di Lavagna, Don Stefano Quairolo. Don Stefano doppia, Anche tripla! Lo sentia? Bravo, perché no? Ora cambiamo argomento. Il dialogo tra religioni avviene anche attraverso la presenza di luoghi di culto dove poter professare la propria fede. La riflessione su questo tema è stata condotta nel primo dei 2 appuntamenti organizzati in diocesi in occasione della 17ª giornata del dialogo cristiano-islamico. In Italia oggi sono presenti rappresentanti di molte religioni che non sempre hanno un adeguato spazio dedicato al culto, benché la Costituzione prevede e garantisca questa libertà altrove negata. Sentiamo una sintesi di quanto emerso ieri sera. Sui luoghi di culto ha caratterizzato la prima iniziativa in diocesi organizzata in occasione della 17ª giornata del dialogo cristiano-islamico. Alla Casa della Gioventù di Rapallo si sono confrontate le diverse esperienze. In Italia oggi vivono circa 6 milioni di persone appartenenti a religioni diverse da quella cristiano-cattolica. La Costituzione della Repubblica Italiana prevede la libertà di culto, sia pubblico sia privato. La presenza di alcuni luoghi specifici per professare la propria religione ha una valenza anche di carattere sociale. E dietro ogni comunità c'è un sistema scolastico, un sistema di formazione, un sistema di riconoscimento della comunità stessa, di costruzione dell'identità, c'è un sistema di assistenza. Pensiamo all'importanza del welfare religioso, cioè della carità che non soltanto i cristiani ma anche i musulmani, gli ebrei, i buddisti fanno ai loro membri in difficoltà oppure in generale ai poveri. Ecco, non avere luoghi riconosciuti, trasparenti, dignitosi, nei quali fare comunità religiosa significa anche impoverire il nostro tessuto sociale. Gli aspetti affrontati sono stati molteplici, ma l'accento è stato posto proprio sulla valenza antropologica e teologica del luogo di culto, che in quanto tale non può essere considerato come un posto qualunque. Il luogo di culto è un luogo strano, è un luogo diverso, è un luogo altro dai luoghi comuni, perché altro è Dio, mi pare. Ecco, a me pareva importante che comunque il luogo di culto avesse questo carattere di alterità, che ci aiutasse ad andare in un mondo altro, in una dimensione non scontata, ecco, non acquisita, ma sempre interpellante, un po' provocatoria. L'intera relazione registrata alla Casa della Gioventù di Rapallo sarà trasmessa martedì prossimo alle 20:50 su Telepace 2 al canale 85. Ora torniamo sulla notizia di apertura. Come anticipato è stato diramato un nuovo allerta meteo, in questo caso di colore arancione per le zone del centro e del Levante. Ci aggiorna sulla situazione Andrea Lazzara, portavoce dell'ARPAL della Regione Liguria. Benvenuto Andrea. Buongiorno a tutti. Dicevamo, siamo già in stato di allerta a partire dalle 6 di questa mattina, ma c'è stato questo innalzamento per la zona che ci riguarda anche più da vicino. Quali sono le previsioni per le prossime ore? Esattamente, è previsto che già si sono verificate nella mattinata e nelle ore del giorno precipitazioni che anche nell'entroterra del Levante hanno portato a tra i 30.000 stazioni. Possono anche intensificarsi dunque il perché della passaggio per le zone B, C ed E, dunque come sottolineavi tu giustamente, diciamo così, la zona di centro Levante più la parte più orientale della provincia di Savona. Per domani, domenica, è attesa una parziale attenuazione temporanea dei fenomeni ed ecco perché la discesa in gialla fino a mezzanotte, ma è chiaro che oltre al consueto check che viene effettuato nelle ore pomeridiane della giornata stessa, verrà effettuato anche domani una rivalutazione della situazione alla luce di quello che è lo scenario che si è venuto a determinare in queste ore, delle previsioni per le ore successive, dunque delle uscite modellistiche più aggiornate.
e anche di quelle che sono le prospettive per la giornata di lunedì. Che tipo di fenomeni dobbiamo aspettarci? Abbiamo avuto fino adesso un certo numero di fenomeni temporaleschi. Forse dobbiamo ripristinare il collegamento audio con Andrea Lazzara. Come sentivamo, appunto, le previsioni vanno poi riaggiornate nella giornata di domani, anche se nella seconda parte della domenica è prevista un'attenuazione dei fenomeni, ma l'allerta proseguirà in colore giallo sino alla mezzanotte di domenica, in attesa appunto di avere chiarimenti anche circa la situazione di lunedì, dove permane una situazione di tempo perturbato, e andremo a scoprire nel corso della giornata di domani appunto quale situazione si prefigurerà. Ecco, abbiamo ripristinato il collegamento audio con Andrea Lazzara. Dicevamo, Andrea, che tipo di fenomeni dobbiamo aspettarci? Abbiamo avuto finora fenomeni temporaleschi, ma soprattutto anche queste piogge intense, anche persistenti in alcune zone. Sarà un evento particolare, sarà la durata, la caratteristica più importante di questo evento, e proprio per questa ragione sarà necessario fare continue e ulteriori valutazioni per comprendere meglio la portata di questi fenomeni e le risposte al suolo che si avranno sia nei corsi d'acqua che sul terreno. Ecco, per quanto riguarda le condizioni del mare, si paventava anche una forte mareggiata, soprattutto per l'inizio della settimana prossima. Già da domani, già le condizioni del mare sono in peggioramento, ma da domani è prevista una mareggiata e anche un rinforzo dei venti meridionali trafficati, dunque condizioni anche queste da monitorare attentamente. Per la tendenza di lunedì dobbiamo attendere l'aggiornamento che avverrà verosimilmente nella giornata di domani. Assolutamente, anche se insomma, la tendenza fino adesso è a una prosecuzione, anche soprattutto dalle prime ore, a una possibile nuova intensificazione dei fenomeni. Ma come ripeto, bisogna vedere le prossime uscite modellistiche e anche quella che è la situazione che si viene a verificare sul territorio in questo momento. Grazie e buon lavoro. Grazie a voi, buon lavoro. Ringraziamo Andrea Lazzara, portavoce dell'ARPAL della Regione Liguria. Abbiamo sentito questo quadro meteorologico per le prossime ore. Ora cambiamo nuovamente argomento, perché è partita con destinazione Genova Palazzo Reale la cassa processionale del martirio di Santa Caterina, custodita nella confraternita dei disciplinanti di Santa Caterina d'Alessandria nella chiesa di San Pietro in Vincoli a Sestri Levante. L'opera è stata esposta nell'ambito della prima mostra monografica dedicata ad Anton Maria Maragliano, allestito dal 10 di novembre al 10 di marzo 2019 al Teatro Falcone nel Palazzo Reale di Via Balbi. Anche se con un po' di ansia siamo felici che la nostra cassa processionale, grandiosa cassa processionale di Santa Caterina, possa essere in mostra assieme alle altre opere di Anton Maria Maragliano. Dal punto di vista pratico, lo smontaggio e il trasporto, cioè quanti passaggi richiede il lavoro? È uno smontaggio molto complesso. Fortunatamente chi l'ha fatto qui sono professionisti che fanno questo con grande cautela e grande competenza, accompagnati anche dai restauratori, dalla sovrintendenza. Definiamo queste casse processionali delle vere e proprie macchine devozionali, macchine nel senso più nobile della parola, perché si muovono durante le processioni, ma anche perché vengono costruite con incastri molto precisi, sono frutto della collaborazione di doratori, intagliatori, coloritori, quindi sono dei veri e propri teatri in movimento, quindi smontarli richiede la perizia come se si dovesse costruire un palco per un teatro. Quale significato ha per la confraternita il fatto di prestare una cassa processionale di questa importanza ad una mostra di livello comunque nazionale almeno? Questa mostra è un'occasione per far vedere in un unico luogo opere che sono disseminate in tutta la Liguria, da Savona a Sestri Levante, da San Michele di Pagana fino ad Arenzano. Quindi vorremmo che dopo questa mostra venisse la curiosità di vedere queste grandi opere nel loro luogo. Quindi è questa l'occasione che noi vorremmo, dare uno stimolo poi a seguire queste opere nel loro territorio.
Ha riscosso un buon successo la cena al buio ospitata quest'anno a Chiavari. L'iniziativa promossa dall'Unione Italiana Ciechi consiste nel far condividere un'azione semplice e quotidiana come la cena con i commensali bendati, quindi privati della vista. Un modo semplice per comprendere piccoli e grandi disagi che persone non vedenti affrontano giornalmente. Condividere le difficoltà per capire i bisogni. Lo spirito con cui da diversi anni si organizza la cena al buio è proprio questo. Quest'anno l'insolito banchetto è stato allestito al ristorante Vera Napoli di Chiavari. L'organizzazione è stata condivisa con l'Entella Club Mondo Piccolo Andrea Paroni e nasce dall'amicizia tra il portiere biancoceleste e l'attuale presidente della sezione chiavarese dell'Unione Italiana Ciechi e Ipovedenti. È stata una serata tra virgolette difficile perché si è passati dal mangiare anche cose un po' più semplici come poteva essere una frittella piuttosto che qualche raviolo, fino a dover tagliare la carne, e lì sono iniziate delle difficoltà perché appunto più volte non riuscivi ad afferrare il boccone, ma allo stesso tempo anche solo versare dell'acqua o farti passare la bottiglia è un qualcosa di diverso. L'obiettivo della serata, che come sempre ha riscosso curiosità e partecipazione di pubblico, è quello di far immedesimare i commensali nella vita quotidiana delle persone che non vedono, non per commiserazione, ma per spronare una sensibilità che talvolta sfugge sinché non si prova il disagio. Come sempre col sorriso. Ora il massimo che poteva capitare questa sera era togliersi la benda a fine serata e magari non aver bevuto l'acqua o il vino perché non l'avevamo trovato, oppure al massimo rovesciarsi un po' di sugo addosso. Però se si fanno tesoro di queste piccole difficoltà e degli stratagemmi che si devono adottare inevitabilmente se non vedi per vivere una vita normale, allora poi magari dove conta davvero, dove c'è in gioco la vita, nella vita di tutti i giorni, possiamo metterli in pratica, perché io dico sempre che non esistono delle regole, un libro per poter rendere la vita migliore alle persone che non vedono, basta il buon senso e a volte immedesimarsi un po', e questa è un'esperienza forte che ovviamente noi non obblighiamo di fare a nessuno, ma che chi fa deve sapere che per quelle 2 ore il telefono lo spegne, si mette in gioco per davvero e cerca di capire delle cose. E proprio in queste ore è arrivato un nuovo aggiornamento su quella che potremmo definire la storia infinita della Virtus Entella. Il Consiglio di Stato ha accolto il ricorso presentato dalla Lega B contro la sospensiva decisa invece dal TAR del Lazio in merito al format del campionato a 19 squadre. Quindi il Consiglio di Stato si è espresso a favore del campionato a 19 squadre. Nel merito il ricorso sarà discusso il 15 novembre, per il momento dunque il campionato continua regolarmente. La sezione quinta si è pronunciata questa mattina. Ora la palla passa nuovamente al Consiglio federale di martedì 30, in cui si potrà avere un quadro più chiaro della situazione, compresa quindi quella della Virtus Entella, e quindi staremo a vedere. Ora sfogliamo le pagine dei quotidiani, poi tutte le altre notizie e gli aggiornamenti. Sulla prima pagina di Avvenire la politica italiana, Roma contro tutti, nel mirino Draghi, Standard & Poor's non taglia il rating, Di Maio, il presidente BCE avvelena il clima, l'agenzia intanto porta a negativa la nostra prospettiva economica, mezzo sollievo del governo. E poi in foto altro rogo e l'Italia dei fuochi, i rifiuti bruciati a cielo aperto, paura e fumi a Marcianise, sospetti di azione dolosa nell'impianto già sequestrato. Nelle pagine interne il sinodo dei giovani al centro, i giovani non le questioni dottrinali. Schomburg dice sono vittime di terribili ingiustizie. La missione chiama, dall'Italia 20.000 sì, riviste di settore, centri di animazione fotografano una realtà in crescita tra i ragazzi. Passiamo al secolo XIX, Standard & Poor's non declassa l'Italia ma vede nubi nel futuro, la crescita frenerà. L'outlook giudicato negativo, il governo replica non siamo il Botswana, Di Maio attacca Draghi, avvelena il clima. E poi a Genova, Ponte, la lite su Ischia rischia di rallentare il decreto, si ridice ma Genova non pagherà lo scontro con l'Unione Europea. E treno sviato a Rapallo, così 2 eroi per caso hanno evitato il peggio.
Tema che ritroviamo nella pagina del Levante, barriere protettive contro la perdita di liquidi pericolosi, la richiesta alle ferrovie dopo l'allarme a Rapallo. Il sindaco Bagnasco: le ferrovie proteggano i centri abitati, operai e tecnici al lavoro sulla linea almeno fino a domani. E intanto 4 i ganci saltati trovati in un giardino privato. Il ponte è chiuso, 30 residenti sequestrati ancora a Rapallo, la passerella di salita delle Ginestre, pubblica o privata, nel dubbio nessuno la cura, e a luglio c'è stato un distacco. L'ultima operaia delle miniere muore il giorno dei suoi 102 anni, Rosa Ottobri Antonucci, cernitrice di manganese a Castagna e Valgraveglia, si è spenta dopo la festa in suo onore. E poi la cronaca, allarme truffe online, raffica di denunce al commissariato di Chiavari, il nuovo pericolo viaggia sulla posta elettronica, Violata ha il nome falso di amici e fornitori di merci e servizi. Si avvia alla conclusione il Sinodo dei Vescovi sui giovani. Vediamo sul sito di Radio Vaticana la festa dei giovani con il Papa. Vediamo alcuni momenti appunto in questa foto. Nel frattempo sono stati eletti i membri del 15° Consiglio ordinario. Andiamo a leggere la notizia sui lavori del Sinodo Irrompe la festa. È quella preparata dai giovani partecipanti ai lavori e messa in scena nella seconda parte della 20ª Congregazione Generale nell'atrio dell'Aula Paolo VI con il titolo Grazie Santo Padre. Canti in ogni lingua e tanta gioia hanno caratterizzato un pomeriggio fuori dal comune per i padri sinodali contagiati dal ritmo durante il flash mob. Ad accompagnare i presenti anche la musica di Debussy, suonata al pianoforte dal cardinale Lorenzo Baldisserri, segretario generale del Sinodo dei Vescovi. Grande la gratitudine espressa dal Papa, che ha voluto impartire su tutti una benedizione, come lui ha detto, dal cuore in lingua spagnola. Andiamo ora in redazione per gli altri aggiornamenti. Per noi oggi Francesca Caporello. Sì, grazie Cristina, buongiorno a tutti. Un 46enne milanese è stato arrestato ieri sera in corso Matteotti a Rapallo dalla Polizia di Stato. L'uomo avrebbe violato gli obblighi di sorveglianza speciale. Durante il controllo sarebbero emersi numerosi precedenti per reato contro il patrimonio, rapine, detenzione illecita di stupefacenti, violenza privata ed estorsione. La misura di prevenzione della sorveglianza speciale era stata recentemente aggravata dal Tribunale di Milano per ripetute violazioni della stessa. Giudicato questa mattina per direttissima, il giudice ha convalidato l'arresto e ne ha disposto la custodia cautelare in carcere. Dalla redazione è tutto, ripasso la linea allo studio. A te Cristina. Grazie, e c'è una sollecitazione che arriva dal sindaco di Sestri Levante in merito alla riorganizzazione della rete ospedaliera. Continua a destare preoccupazione la mancanza di chiarezza su questa riorganizzazione, in particolare su quella delle attività chirurgiche a partire dal Day Surgery a Sestri Levante e il permanere, nonostante 3 anni di sollecitazioni, di 2 piani dell'ospedale di Sestri ancora vuoti. La denuncia arriva dal sindaco con una lettera aperta. Ad oggi, scrive Valentina Ghio, in una lettera indirizzata all'assessore regionale Sonia Viali e all'ASL 4, non c'è mai stato un confronto istituzionale specifico sulla riorganizzazione che dia modo al sindaco di spiegare ai cittadini con quali reparti e specificità viene riorganizzato il polo di Sestri. Una situazione che deve chiarirsi in tempi rapidi. Riteniamo non tutelanti dei cittadini iniziative di riorganizzazione che non siano state condivise con il territorio e che non siano figlie di un progetto chiaro con risorse definite in tempi certi. Ed era questa l'ultima notizia del telegiornale, ci avviamo alla conclusione, ma prima ricordiamo che questa notte si torna all'ora solare, quindi si dorme un'ora in più, le lancette dell'orologio torneranno indietro di un'ora alle 3 di questa notte. L'ora solare quindi viene reintrodotta proprio tra sabato 27 e domenica 28 ottobre. Questo significa che dalla prossima settimana il sole tramonterà un'ora prima, ma ci sarà più luce al mattino. Si conclude così il TG13, l'informazione torna alle 19.15, 20.30, 22.45 con Tigullio Oggi. Grazie a tutti dell'attenzione, buon pomeriggio e buona domenica.